Oggi è una bella giornata e abbiamo deciso di portare la nostra campagna crowdfunding Take a Walk on the Angside per le strade. Take a walk on the young side. Oh, wait up. Take a walk on the young side. Hey honey, take a walk on the young side. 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 Grazie a tutti.